Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti E' bloccato tutto Ho fatto E' bloccato So che sono un coglione Quando faccio dubbio Ma spero di batterli con questo Sono Brock, il capopalestra dei prumbe opoli Il mio motto è determinazione e richiesa genetica E' genetica Ecco perché tutti i miei Pokémon sono del tipo roccia Vuoi ancora sfidarmi? Bene, mostrami ciò che sai fare Vai Allora parte la sfida di Brock capopalestra E' il turno di Geodad mandato in campo da Brock capopalestra Spero di riuscire a batterlo e non fare un'altra merda Non è molto efficace Ehi, difesa di Geodad è del nemico sale Non è molto efficace Ah, ma io l'ho fatto il video Non ricordo bene Ho fatto un video No, non mi ricordo In pratica la prima volta contro Quello che sta prima di Brock No, il ragazzo Avevo perso Sì, se non lo sapete non è andata più col Non lo so se l'ho fatto il video Devo rivedervi un po' il video che ho fatto Comunque dovrei aver perso Ah, lo usiamo turbosero, sabbia Sinto Vai, vai Geodad è un riccio scuso Adesso mi fa il penno Non so io come fare il curo Allora, Pokémon Vediamo Nidoran Nidoran Perché ho preso Nidoran Ho sbagliato, volevo guido Geodad è un amico sanzione Cioè, c'è un amico distrutto C'è un giro, graffio No Cominciamo bene No, il mio di Nidoran Usare un giro Cala l'attacco Vai, ora cambiiamo Pokémon No No Ah, devi usare Ah, hai sbagliato Guido Gio da nemico usa azione No, il mio guido Deve usare veleno spina Dobbiamo avvelenarlo Non è emotività Dai, a veleno Gio da nemico usa Riccio al scu Mazzo, sì Widow per giunta maschio Sì, ho livellato un po' di Pokémon Ne ho trovato Nidoran E perate che ho fatto il video Vi stavo dicendo E perate che... Oh, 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 veleno Gio da nemico usa Riccio al scu Eh, non ha salvato Il computer Si è bloccato improvviso Spero che questo video lo salvi Dai Dai che gli posso fare il culo Ah, questo è Geodude E già sto perdendo Immaginate dopo che ci sarà Onyx Oh, no No, dai, mi serve per le veline Vedi no spina Vabbè, basta il venenato Vabbè, basta il venenato Vabbè, è già il veneno Infatti, ora me lo distrutto Ecco, infatti sta laggando Inizio a laggare Vabbè che sto anche montando l'altro video Adesso, andiamo su Facciamo PG No, raffa Dai, l'abbiamo al venenato abbastanza Ah, è sbagliato, ho fallito Il veneno è effetto su Geodude Attacco rapido Rattata usa attacco rapido Nooo Fai che cosa l'ha fatto Lo colpo coda, non conviene Perché lui può usare riccio scudo E il veleno lo distruggerà Andai, attacco rapido L'ha fatto qua pure No, Rattata È morto, vai È un andato No, speriamo che questo vada il prossimo Oh, ho sbagliato tasto Nidoran dice 54 punti est Guido dice 54 punti est Rattata dice 54 punti est La prossima scelta Il Brock volai sentarà Può cambiare Pokémon? Sì Prendo Widow Perché? Perché lo voglio avvenenare Ma non lo dovete dire a Brock Non lo dite a nessuno Vai Widow È turno di Onyx Mandato in campo da Brock Troppo valente Oddio Quasi mi fa paura Veleno spino No Rocciotomba no È morto Eh Allora Sono morto E finca la battaglia Finca la battaglia Nessun altro Casturo Mandiamo Casturo Ma non lo ha veleno Perché? Non c'ha veleno Perché ho sato rugito? Vai Attacco di Onyx Grazie No Legatutto E ora mi perisce sempre Oh Perito da legatutto Però ho fatto la cazzata Con Widow Vai Pinci Casturo non può essere sostituito Oddio No Per forza lo devo far morire E così mi distrugge Ah Si è stato avvelenato Veleno punto di casturo Avelena Onyx Che nemico Ecco Lo sapevo io Non è moltificato Il veleno è effetto Su Onyx Casturo è ferito da legato Dai Meno male che sta Veleno Forse Una possibilità ce l'abbiamo Onyx nemico fallisce Ok Casturo usa graffio Una possibilità ce l'abbiamo Veleno è effetto su Onyx nemico E mai sono ferito da legatutto Dai Oddio no Casturo usa graffio Fa niente Veleno è effetto su Onyx nemico E io legato tutto Usa ruggito Onyx nemico usa l'orso tomba Ah cazzo Dovevo usare prima ruggito Usiamo Silver Non mi morire Silver Non mi morire Il veleno è effetto su Onyx nemico Dovevo usare Dovevo usare Dovevo usare Facciamo turbo sappia Cos'è almeno si deve fare il roccio tomba Sbato No Cazzo Non sbaglio No Cazzo Vabbè è un equipupo acqua Ciò non mi fa niente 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 Viiene effetto su Onyx nemico Forse dopo Ah fallito Turbo sabbio Non è molto Cazzo Vedi un effetto su Onyx nemico E dai che l'abbiamo vinta la battaglia Turbo sabbio No Stritto la Silver Collegati Silver Turbo sabbio Dovrebbe sbagliare E bene l'effetto su Onyx nemico Vabbè il governo Sì Ho vinto Ho vinto la medaglia Ho vinto la medaglia Silver riceve 324 punti Non si è Non ancora arrivato Hai avuto una melle su Brock Capovalenza Ti avevo sottovalutato Quale premio per la tua vittoria ti conferisca la medaglia Cazzo Davide riceve la medaglia Sasso Una medaglia ufficiale della Lega Pokémon La possiede rafforzerà i suoi Pokémon Adesso la M.T. Flash può essere usata anche fuori dalla lotta Chiaramente uno dei Pokémon in squadra e devi conoscere questa mossa Davide vince 1.400 Burbu Aspetta Forza questo con te Davide riceve M.T. 39 Punto Stimulmente sistemato nello scomparto porto i M.T. da un zango Una M.T. contiene una macchina tecnica che consegnare non può Consegnare M.T. una sola volta Scegli dunque il Pokémon giusto a consegnare la nuova tecnica La M.T. 39 contiene il Rozza Tompa Il tuo Pokémon lancia i massi all'avversario per ridurre la vista Vediamo Eh ciao Sì ce l'ho fatta E mo subito facciamo imparare la M.T. Me ne fotte niente La voglio far imparare Allora facciamo imparare a non Nessuno è capace ma che schifo Dai andiamo E la prima medaglia è conquistata Il museo che me ne fotte a me del museo Andiamo ad aggiustare il Pokémon Sì aggiustiamo Sì non c'entra poco Mettiamo in sé Sì sì Oh Come so esaltato per la medaglia sasso che ho vinto Sono felicissimo perché in questi Pokémon non si può provare Poi cazzo c'ho un po' come in tipo acqua e non mi pare nessun attacco di tipo acqua Che schifo Andiamo andiamo Ora dovremmo andare di qua Aspetta Zaino Mappa c'è qua Sì C'ho di qua Cazzo che cazzo è D'alto piano no Sì altro piano Allora Percorso 3 Poi si va a Montelungo Vabbè percorso 3 Oh Davide Finalmente ti ho trovato Sono un assistente del professor Orpo Qualcosa a consegnarti Dice a metterle a scarpe da corsa Davide si cambia le scarpe e mette le scarpe da corsa Dove c'è abbastanza smancio dove può correre per me Dove c'è abbastanza smancio dove può correre per me Beh ora devo tornare al laboratorio Ci vediamo C'è un biglietto Davide è cucino mio Ti ho mandato un paio di scarpe da corsa Sono lontana ma ti penso sempre Non smetto mai di fare il tipo per te Baci la tua mamma Oh come scappa No No Mi stavi guardando Non voglio Non voglio Non cominciamo male Non cominciamo male Vai Silver facciamogli il culo Azione Ah che mo sono 3000 allenatori 3000 allenatori Io non voglio No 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 Raffica No Silver usazione Ho Sbonnato il culo Silver riceve il 105 Uh livello 14 Sale livello 14 Grande La prossima scelta di Antonella Pupa sarà Piggy Dai devo cambiare i pokemon Sì ma cazzo però Non capisco C'è ancora non ho imparato nessuno Attacco di tipo A Sto scuso qua Per forza lei metti Mi tocco usare Turbo sub Le solite puttanate Silver usazione Brutto colpo Piggy nemico esausto Silver uscite 105 punti Esco Hai avuto la meglio Su Antonella Pupa No Ombrelli certo Per la tua statura Davide vince 144 Blu Non voglio guardarlo G Ecco Ci siamo già visti a Bosco Smeraldo Che cazzo me ne fotte Che cazzo me ne fotte E quindi perché deve partire una battaglia Non capisco il nesso logico Tra Ci siamo già visti a Bosco Smeraldo Con una battaglia Vai Silver Azione C'è dai che palle Queste battaglie così A random proprio Mille bave Capiamo Sei forte Sei forte Basta che te ne va Vai Sei forte Va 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 Silver Riceva 112 punti Esco Spero che a meno Riesca imparare qualcosa Sto Silver Non mi sta piacendo Silver Dai Widow livello 10 Ancora non si è voluto Inbietre il no Ancora Widow Brutto colpo Widow nemico Usa mille bave E il velocità di Silver Cala Azione Widow nemico Usa veleno spina Mi fa il culo Mia velena Silver Usazione Widow nemico Esa Silver 111 punti Esco La prossima Ancora Sarà caterpivo Camer No No Tunnic Caterpivo Andato in campo D'Arenato Togliamo Azione Azione Ecco Dai Silver Così mi piace E velocità di Silver Cala Azione Usazione Caterpivo Caterpivo Esa Così 111 punti Esco Ancora Non ha passato Di livello Battuto Ancora Davide Vince 120 90 E no Ti passo Da dietro Cioè ma se io passo di qua Eh lo sapevo io Quel tuo sguardo Quel tuo sguardo è così Intrigante E quindi E quindi Il senso Non c'ha senso sta cosa Il tuo sguardo è così Intigrante E come cazzo si dice E parte la battaglia Perché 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 questo Perché Boniamolo sempre con azione Mentre io chatto col telefono Mi hanno inviato un'immagine Che cazzo Vabbè Uh ancora Qua Sembra 121 punti Esco Sale Livello 15 Impara Nuovi attacchi Non ha imparato Niente Non ha imparato Niente Ma porta Con le macchine Tecniche Si imparano Ne attacchi A stituto Eh Nidoran Sembrate Con le macchine Tecniche E dove le fa E metti Tipo Acqua Devo andare Menti di meno Dove era quella città Dove stava il centro commerciale Menti di meno Di là No C'è impossibile No Devo andare fino là Per Imparare qualcosa Azione No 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 Venendo a punto Inidora Nemica Venendo a silver No Oppure graffiato No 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 Vai Vai Azione Distruggo Questo Vai E' un nemico E' south Silvio riceve 126 punti Espo E' avuto la meglio Su serena Pupo Si gentile Davide vince 160 Cioè ma mo sono bloccato Devo passare per forza Davanti a quello Ma devi mance E' proprio una cosa normale Dove cazzo eh Ho antidoto Con Eh Cura dell'averinamento Ok Silver è stato disintossicato Vabbè La voce No Non è normale Evita le lotte Nascondendoli da certa gente E ma se ti levi No Sei un'allenatura E lottiamo Forza Non hanno 6 Non hanno 6 No 4 pokemon Ho fatto la puttanata Azione Poi il video Durerà più Del previsto Oh Che rompimento Di coglioni Le bestemme Che ti scappano Certe volte Quando fai queste Queste Scomposti Queste lotte Davide Devo capere pokemon No E' il turno di caterpino Andato in campo Da greg Figli a moschia Azione Caterpino Usa mille Bave Usa Silver Cala Azione E mo mi finiscono Tutte le azioni Caterpino I mito Saust E' il bel 602 Tutti Esco Che poi è brutto Che sull'azione C'ho come attacco E il resto Non mi servono a niente Poi questo Che cazzo Mi andrà a fare Kakuna In campo C'è proprio Vogliono essere uccisi Finché avevo bolla Pesso l'acqua Distruggevo tutto No Azione Mo E' nervoso E' Muoviti Nemico Usa l'afforzatore Va bene Tutto per farmi Consumare azione Ancora Non è morto Questa larva Di merda Azione Fa pure fallito Oh Cambiamo Pokémon Va Prova perché Non vuole cambiare Pokémon Widow No Widow Uno che è proprio Già Casturo No O Nidoran O Casturo Quindi decidi Vabbè Nidoran Perché c'è il nome ufficiale Silver Bene Rientra Nemico Nemico Debole Forza Nidoran Femmino Ehi Ti muovi Sembra Sare La portatura Tu No Purmo No Non c'ha Attacchi Perché faccio Imparare Le attacchi Tutto per perdere Turni Mosse Così Grazie Grazie Ma Quante ne sta Un altro Ne sta Til 67 Punti Espi Nidoran 67 Punti Espi Nidoran Sale A livello 8 Nidoran Impara Corpo Cuda Tu Sai che Mosse Una Mosse Una Garanzia La prossima Scelta Di Greg Pigliamos Che Sarà Metapod No Che poi Scusate Pigliamos Se le mosche Nel mondo Dei pokemon Non esiste Perché Pigliamos Se le mosche Non esistono Sono tutti Pokemon Inna proprio Senza Nidoran Usagraffio Che Battaglia Pokemon Schipusa Usagraffio Voi dite Saltala No Non posso Non voglio Perché le mie regole Sono decise Io devo fare il video Non devo andare a velocità Supersonica Per non capire niente Metapod Nemicus Rafforzature Questo Non muore mai Questo Che cosa Cambiamo Pokemon Va Facciamo Facciamo La finita Subita Subito Non subita Intanto Sto Intanto Che sto Facendo Qua Il video Sto Pubblicizzando Sto Spammando Il canale Peggio Di Daniele Andreani Sul Whatsapp Ma non voglio Inzitare Nessuno Perciò Dai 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 Una mente Difesa Ma grazie al Cazzo La difesa È salita Un casino No Non è morta Ancora Dai Non ti muovi Oh Alleluia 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 Hai avuto Una meglio Su Greg Pigliamotto Con altri Pokemon Ti avrei battuto Ma vaffanculo Va Ne stanno Altri No Ti prego No Eh no Eh no No Puoi lottare Contro i miei Nuovi Pokemon Non voglio Non voglio Quanti sono Almeno Due Ancora Ancora Caterpie Mandato Campo da James Pigliamosca Vai Silver Azione Abbiamo Azione No Pure fallito No Dai Usiamo qualche altro Pokemon Usiamo Piggy Il mio Piggy Finalmente A livello 8 Caterpie Nemico Azione Azione Ancora Velocità Di Piggy Cala Dai È sempre Mille Bave Sempre Non c'è il turno Non è giusto Così Non è giusto Discriminazione Piggy Usazione Non è morto Ancora Usazione Cosa Mi fa il culo Sto Caterpie È morto Caterpie Chi sarà Sicuramente Sarà Weder Se Level C61 Pige 61 Pts La prossima Scelta Di James Abiniamano Sarà Metapodono Ma perché Devo Per Tre Anni Luce Aveva Ragione Quello La Prima E Agli Anni Luce Non Due Che Cazzo Che Cazzo Azione Non ce la faccio Più E prima che sale Più La difesa E meglio Che cambio Pokémon Prendo uno Più Forte Prima che la sale Di più La difesa E poi Tocca Consumare Silver Rafforzatore Vai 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 Azione Eh Mo Non c'ho Più Azione Non è Che Stai Centro Pokémon Un po' Vicino Almeno Vado Cioè Non ci posso Credere Non si Tanto Tempo Come si Fa Non ha Più Cambiamo Pokémon Allora Mettiamo Widol Almeno La velina Vediamo Se Esce Perché Usa Sempre Il plurale Vediamo Mettiamo Parliamo Vedo Allora Non ha Menta Difesa Di Veleno Spina Widol Usa Veleno Spina Uso Veleno Spina Metamone Mico Usa Rafforzatore Non ha Menta Difesa Di Metapod Nemico Uso Velena Spina Avvelenato Mo se ne va Via Via Fuori Fuori Ciò Metamone Mico Usa Rafforzatore Non ha Menta Difesa Di Metapod Il Veleno Effetto Su Metapod Mico Guido Usa Veleno Spina Una Menta Difesa Metapod Mico Il Veleno Ha Fetto Su Metapod L'ho Battuto L'ho Battuto Dai Che L'ho Battuto Sempre Ce l'ho Fatta Ce l'ho Fatta Ce l'ho Fatta Pararappica Bene Hai avuto la meglio su James Pigliamotto Davide vince 130 Bu solo quello Ma Fanculo Sono quasi arrivato Non è giusto Ti ho urtato Ti sei messa davanti a un capo Oh no Madonna Oh no Madonna Oh no Oh no Oh no Jigglypuff No Non c'è nemmeno attacco Non è più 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 Questa mossa Turbo sabbia Vai No cambiamo poco Perché uso il plurale Cambio poco Che cazzo ho fatto Debitore ha messo turbo sabbia Il silver fuori uso Sa che cosa Vai uso cast No casturo no Tanto lo devo depositare nel box Faccio nidoran Silver basta così Rientra Vai nidoran Jigglypuff Nemmeno uso accanto Siamo tutte e due femmine Però dorme No Ma non si può Dai però Che palle Il giramento di coglioni Sì vai Sì vai Ma può essere una cosa del genere Può essere Perché ho usato ruggito Ho sbagliato Grazie Vaffanculo Grazie Ah è fallito Ah Gigglypuff Mi cusa Inibitore Ragazzi Ci chiamo Ah è fallito Cusa grazie Va E falli Il culo No è sbagliato È fallito Grazie Grazie Canto E vabbè da Ma lo cambiamo Ma lo cambio E doran Si è addormentato Pokemon Widow Non mi addormentare Widow Non mi addormentare Widow Perché Con Widow C'è una tattica Proprio che spacca i culi Botta No Veleno spin No No Ma non sei nemmeno avvelenato Quello Dai Widow Dai Svegliati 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 Ti sei Non c'ho nemmeno la sveglia Ah vai Continuo a usare il ciascuto Non mi preoccupare Difesi Gigglypuff Un nemico sa Widow Dorme No Svegliati Mole Devi approfittare Prima che ti distrugge Ma non ti svegli Spena Ehi Difesi di Gigglypuff Sare Widow Sei svegliato Widow L'uso veneno spin Gigglypuff Non puoi usare il ciascuto Dai no Widow Devi avvelenarlo Se riesci a avvelenarlo Giuro che C'ho Tantissima Avrò tantissima Stima per te Devi avvelenare Gigglypuff Ma Gigglypuff Non si avvelenava Non mi capisco Cioè fatemi capire Gigglypuff Non si avvelenava Oddio Oddio Andiamo Scrivetemi nei commenti Perché Gigglypuff Non si avvelenava No Me lo dovete scrivere Attacco rapido Oh E quello Botta E mi distrugge Usa Inibitore Non ne faccio un cattacco rapido Gigglypuff Gigglypuff Nemico Fallisce Fallisce Sempre E' questo Che canta Rompe il cazzo Rompe l'emerito Cazzo Rompe l'emerito Cazzo Non posso nemmeno Qui da Rattatador Eh no Ho sbagliato Sì vabbè Lo distruggo Però Pokémon Peggi Siamo Rappica Usa Rappica Usa Rappica Nibitore Gigglypuff Nemico Fallisce Peggi Usa Rappica No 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 Il mio Peggi Pure No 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 Questa Volta Questo Non lo Accetto Questo Non lo Non lo Accetto Vai Usa Rappica Dorme Ancora Dorme Gigglypuff Nemico Fallisce Piggi Dorme Ma non ti svegli Il cazzo Mi deve stare Rompendo Il cazzo Ma Meno male Fallisce pure È sbagliato Usa Rappica Gigglypuff Nemico Usa Botta No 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 Hai capito Ma Piggi Usa Rappica Sì Ce l'ho Fatta L'ho Distrutto L'ho Distrutto L'ho Distrutto Gigglypuff Nemico Esausti Silver Riceve 57 Nidoran Riceve 57 Punti Rattata Riceve 57 Punti Riceve Hai avuto La meglio Su Dominic Pupa Tutto qui Burre Tutto qui Affanculo Abbiamo finito Sono finiti Non ne stanno ancora Altro Non ne stanno più Vero Non ne stanno più Non ne stanno più Vero Sono arrivato Dai Sono arrivato Sì Ce l'ho fatta Sono arrivato Al centro pokemon Sono arrivato Al centro pokemon No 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 In sesso La tua squadra Sì Sì Dai Mi prendo La tua squadra Ah Sì Non lascio niente Nel box Perché i pokemon Che catturerò Ora nel Come si chiama Nel monte luna Li trasferiranno Direttamente al box Quindi Fanculo Ah ma io Devo andare a comprare Le poke No Devo tornare indietro Staremo con la bimba Sono inciampato In un roccioso Geodud Ma va fanculo Beh Ragazzi Io vi saluto Ce l'abbiamo fatta Abbiamo battuto Il capopalestra Ho battuto Il capopalestra E ho fatto Questa Carrellata Di allenatori E che vi posso dire Ricordate di mettere Mi piace Se il video È piaciuto E ciao a tutti Ragazzi Ciao